E ciao a tutti amici, sono il vostro caro Dexter e oggi siamo qui con la crossbar challenge versus food Se magna, magna, magna Come funziona, praticamente ogni traversa presa da me o dagli illuminati mi mangerò un panino Che è come ingrassare con gli illuminati Sì, se fino adesso abbiamo scherzato, ora siamo ancora più incentivati Meno male che c'è Giampidek No, ma meno male che ha sottolineato che anche le traverse prese da lui Esatto, sì Perché tra le traverse sono solo lui Mi autoflaggellerò Ma ragazzi, se questo video arriva a 100.000 like Che 100? 150.000 mi piace Faremo, attenzione, la crossbar challenge versus alcol Ogni tiro, uno sciottino Mettete like, fatelo per me, mettete like Con la birra Ma adesso, ogni traversa, un panino per me, inizio io Ma tutte le traverse che prenderanno loro, le sommeremo Che ne so, prendono 10 traverse tra tutti quanti 10 panini 30 traverse, 30 panini Mi piace Mi piace Iscrivetevi al canale, cliccate sulla campanella e via Ecco il king delle traverse Ogni traversa ha un panino Queste qua me le mangerò al volo Adesso ho fame, quindi almeno una traversa la prendo per un panino E magna su Prima a tiro Di sportivo Oh, non l'ho presa Ma lo sta, fa a posta, regà Ogni traversa di tex serve alle due panini No, perché? Mi piace Anzi, la maggioranza decida e noi siamo la maggioranza Dai, doppio panino per te Se la prendi Sono cinque tiri a testa Pronti per il terzo tiro Adesso ho fame Anche la velocità è importante Allora, io devo mangiare due panini Perché ho preso una traversa E c'ho ancora un tiro, eh Questo panino te lo mangi adesso E gli altri Raggiungiamo Uno lo aggiungiamo Uno lo aggiungiamo Vabbè Tira mentre mangi Ok Se sei un uomo Maggia, mangia Spero di non prenderla Ma giocherò per prenderla Non l'ho presa Cinque traverse Sono cinque panini Quanto mai i figli? Quando ti le facevate questi giochi? No, no, no Bravo, Brazzo Troppo alto Ma voi ci scherzavate? Ma in Brasile, Brazzo, faceva questi giochi Però non potevano mangiare Quello è il problema Brazzo Loro erano facendo quei panini aria Brazzo, bravo, Brazzo Colpo di karate, vai, vai Adesso la prendo, regà Guardate, è in cielo È un uccello È un aereo Sono Stormy con metà barba E oggi farò ingrassare la bestia Secondo tentativo Vai, vai Quinto e ultimo tentativo Oh, basta Potere della mezza barba Ok, va a jumpy Vabbè, dai, schifiamolo Ragazzi, se prendo sta traversa me ne mangio tre Me ne mangio tre L'ha detto Altri tre d'ha aggiunto la manista L'hai detto? L'hai detto? Ragazzi, adesso tocca a jumpy Se la prende Se la prende, tanto non la prende Ne mangerò cinque Cinque Invece che uno Ragazzi, lo faccio per il pancino di Dexter Perché lo dobbiamo sfamare che è piccolino Se la prendi cinque, dai Ma adesso questi valgono uno, dai Ma dai, va bene Ma che cazzo è? Ma che cazzo è? Ragazzi, mi avevamo gli anni troppo pochi probabilmente Io stavo a tredici L'ultimo tiro, raga L'ospeda Però già che ne ha presa due su cinque Mi sta bene Proviamo a aumentare questa soglia di panini Che Dexter lo è troppo sorridente Ok, ok Non le prende, tranquillo Ma non è finita qua, ragazzi Se adesso la faccio Due Ma perché? Perché Perché sì, è bello Ma c'è Giampi cinque No No Che hai perso la scommessa Se la fai che adesso non la manca È vero Uno e meno No No L'ultimo Stampa bene, bene No Bene Dexter, quanto siamo? Scuso, ho sbagliato Stavamo Ah Vai Giorgio No, vai cagare Oh, non solo Giampi Che rega Ragazzi Ragazzi io anziché andare a calcetto Facciamo altro Ragazzi io anziché andare a calcetto 17 panini Non va bene Vai Bene Giovanni Continuo per la scienza Guarda Guarda E poi Basta regà Siamo a 15 panini Tocca a camper Ultimo Tant'è una pippa Non le prenderà manco una Io non voglio vincere Voglio semplicemente fare del male Allora le prenderà tutte e cinque Siamo a 15 panini Andrè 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 Sia troppo forte Andrè Continua così in camper Sei il mio preferito della crew E' proprio la casa Andrè Oh, occhio eh Tagliati, calcola 16 La prendo Annullo tutto Non esiste Annullo uno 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 15 panini 15 panini E anche Autosplicativo come numero Uno l'ho mangiato 14 Andiamo a mangiare Bene ragazzi Come vedete Siamo qua con 15 Hamburger Ne devo mangiare 14 Vediamo Metteremo anche il timer Apriamo le scommesse Su quanti ne mangia Vai Sei Allora signora Zecco Ne se ne mangia altre due No no Sono pronto a pagare penitenza Mortacci vostro E veramente Oh una traversa Non la prendete mai E non le faccio tutte Ma bando alle cianci Lasciate like Perché a 150.000 mi piace Lo faremo Alcolico Pronti per il primo panino La mia scommessa Sono nove Ma com'è Com'è Da 100 Sessazioni Scuso Ne manca solo 13 Secondo panino Vai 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 dai Così Così mi piace Ma questi panini Saranno a chilometro zero 2 Meno 13 Terzo Panino Un dì Un dì Un dì E andiamo Bravo Lu Vai un applauso Ogni Un dì Un dì Questo Non è il quarto panino Bravo Lu Apriamo un'altra salsa Questo è il sesto panino Io ci provo Rega io ci provo a mangiarne 14 14 Porca miseria dovete spondere like Inizio che il sesto Se ne mangi 10 Entri tra i king Settimo panino E siamo ancora qua Raga Attenzione Settimo Dai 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 Ottavo panino Non ce sto capendo più un cazzo Ottavo panino Ottavo panino Quasi concluso Super Ne mancherebbero Altri Sei Però te lo possiamo anche abbonare Ti mangi due insieme adesso Te ne scaliamo due Hai ragione Adesso Mangierò due insieme Per arrivare a 10 Ragazzi Io sto qua da 8 Ne dovrei mangiare altri Sei Fai uno con sei hamburger Io probabilmente sarei arrivato a 10 Sicuramente Questo comunque è il nono Vai Lu Non ci pensare Rega Cioè Preferivo mangiare un panino Alla volta No Così Rega io non ce la faccio Cioè ho dopo 8 panini Forse sarei arrivato a 10 Forse Questa è una cattiveria Da parte vostra Perché io mi sarei reso Capito Io stavo lì Quasi tranquillo Dico Magari Mangio il nono Mangio il nono Il decimo Gli do un morso E invece no Vai Ragazzi Secondo morso Grandissimo Sto accusando Giampiero Allora qua c'abbiamo Dexter Che sta quasi vomitando Secondo te Ci fermiamo Ho quasi finito la challenge Giampi Mangia forza il coraggio Mangia forza Allora do un ultimo morso Per Giampi e Murri Va bene? Va bene Ultimo morso Ultimo morso Per Giampi e Murri Dai Raga No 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 Io mi alzo C'è comando di? No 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 Stava avvenuto tutto il panino Non ce la farò Per favore Stai Dai bravo 150.000 like Grossman Trollenge Alcolica Iscrivetevi al canale Se ancora non l'avete fatto Ringraziamo Poli Sportiva Calcio Sicilia Per averci prestato il campo Vi mando un abbraccio Un salutone E ci ritrovo A te